Musica Signora, io vi confesso che non possedgo il talento della finzione E che il mio cuore è sincero Non vi dirò che nutro per voi gli stessi sentimenti Che brucio dall'impazienza di riabbracciarvi Perché ve lo assicuro io non sono partito che per fuggire da voi E non per le ragioni che potete immaginare Ma per uno scrupolo che tocca la mia coscienza Perché ormai sono sicuro che non posso più vivere accanto a voi Nel peccato! Grazie a tutti!